Oggi vi proponiamo una crostata salata morbidissima, ideale per una cena insolita e sfiziosa. Per la base utilizzerò 140 g di farina 00, 2 uova, 30 g di formaggio grattugiato, 50 ml di olio di semi di girasole, 100 ml di latte, 12 g di lievito istantaneo per torte salate ed un cucchiaino di sale fino. Inizio lavorando in una ciotola capiente le uova con gli ingredienti liquidi e il sale. Unisco il formaggio. Continuo con la farina e il lievito setacciati. Trasferisco il composto nella tortiera che ho precedentemente imburrato ed infarinato. La tortiera che sto utilizzando è uno stampo furbo del diametro di 22 cm. Ed ora in forno caldo a 180 gradi per circa 20 minuti. Ed ecco la base appena sfornata. Copro con un canovaccio e lascio raffreddare. Quando la base è ben fredda, procedo con la farcitura. Per farcire utilizzerò 250 g di ricotta, 200 g di formaggio cremoso e 2 cucchiai abbondanti di salsa cocktail. Trasferisco questi ingredienti nel robot da cucina e li frullo fino ad ottenere una crema ben liscia.
Trasferisco in una sacca a poche senza beccuccio gran parte della crema preparata e la stendo sulla base, coprendola interamente. La restante crema la utilizzerò per le decorazioni finali. Ed ora non mi resta che decorare la crostata. Utilizzerò del salmone, della rucola e olive, oltre ovviamente alla crema che ho messo da parte. Per questa ricetta utilizzerò 800 g di broccoli, 400 g di patate, 250 g di ricotta, pane grattugiato quanto basta, 6 uova, sale, 15 g di formaggio grattugiato, 300 g di carne tritata, olio extravergine di oliva e vino bianco per irrorare. Inizio lessando le patate. Le trasferisco in una pentola piena d'acqua e metto sul fuoco. Lascio cuocere per circa 25-30 minuti.
Prima di spegnere mi accerto della giusta cottura infilzando le patate con una forchetta. A cottura ultimata le prelevo con un colino e lascio raffreddare a temperatura ambiente. Contemporaneamente preparo i broccoli. Metto a bollire l'acqua in una pentola alta e capiente. Nel frattempo pulisco e lavo i broccoli. Elimino le foglie e ricavo le cimette. Quando l'acqua giunge a bollore, tuffo i broccoli e li lascio cuocere per circa 10 minuti. Aggiusto di sale. A metà cottura prelevo alcune cimette che utilizzerò per decorare. A cottura ultimata scolo i broccoli e li lascio intiepidire nel colapasta. In un'ampia padella riscaldo l'olio e rosolo la carne macinata. Aggiusto di sale e irroro con il vino bianco. A cottura ultimata lascio raffreddare. Quando le patate sono ormai fredde, elimino la buccia e le passo nello schiacciapatate. Aggiungo i broccoli, la carne, la ricotta, inizio a mescolare. Concludo con le uova e il formaggio. Preparato il composto lo trasferisco nella tortiera che ho precedentemente rivestito con carta forno. La mia tortiera misura 26 cm. Infornerò il tutto a 200 gradi per circa 25-30 minuti. Ebbene amici, se questa ricetta vi è piaciuta vi invitiamo a lasciare un like, un commento ed iscrivervi al nostro canale. Come sempre vi ricordiamo che per rimanere aggiornati sulle nostre ultime novità è sufficiente effettuare l'iscrizione al canale e cliccare la campanellina che trovate in basso a destra. In questo modo riceverete una notifica ogni qualvolta noi pubblicheremo un nuovo video. Vi aspettiamo numerosi!
una torta salata realizzata con il pan carré. Gli ingredienti che utilizzerò per questa ricetta sono 3 fettine di pane bianco, circa 50 g di salsiccia piccante già affettata, 3 patate di medie dimensioni, 100 g circa di provolone dolce, sale, pane grattugiato, olio extravergine di oliva e formaggio grattugiato. Inizio la ricetta lessando le patate in abbondante acqua. Lascio cuocere fino a quando non riuscirò ad infilzare le patate con una forchetta. A cottura ultimata spengo e lascio raffreddare completamente. Preparate le patate, assemblo la torta. Ungo con l'olio l'interno della pirofila, la mia misura 12x18, e distribuisco anche un po' di pane grattugiato. Con il matterello appiattisco le fettine di pane bianco. Posiziono all'interno della pirofila le fettine, avendo cura di coprire interamente il fondo, quindi in questo caso io avrò bisogno di una fettina e mezza. Ed ora farcisco con formaggio grattugiato, salsiccia piccante, provolone tagliato a cubetti, ancora la purea di patate, aggiusto di sale e distribuisco un po' di formaggio, olio e, per chi lo gradisce, anche della noce moscata. Copro con le restanti fettine di pane bianco. Concluderò con del provolone grattugiato, olio extravergine d'oliva e pane grattugiato. Infornerò a 180 gradi per circa 25-30 minuti. Ebbene amici, se questa ricetta vi è piaciuta vi invitiamo a lasciare un like, un commento e ad iscrivervi al nostro canale. Come sempre vi ricordiamo che per rimanere aggiornati sulle nostre ultime novità è sufficiente effettuare l'iscrizione al canale e cliccare la campanellina che trovate in basso a destra. In questo modo riceverete una notifica ogni qualvolta noi pubblicheremo un nuovo video. Vi aspettiamo numerosi!